Tempo di bilanci per il movimento calcistico nuorese che ieri ha conferito riconoscimenti alle società che si sono distinte sia in campo sportivo che disciplinare nel corso dei campionati regionali e provinciali di ogni ordine e grado della stagione 2012-2013. La cerimonia di consegna dei riconoscimenti organizzata dalla delegazione provinciale della Federcalcio è stata ospitata nella sala convegni dell'Hotel Sandalia di Nuoro. Gli onori di casa sono stati fatti da Paolo Manca, vicepresidente del comitato regionale della FIGC e attualmente reggente della delegazione di Nuoro. Presente anche tutto il gruppo dirigente della FIGC nuorese. L'incontro a cui hanno partecipato i rappresentanti delle società premiate è stato l'occasione per fare il punto sul movimento calcistico in provincia, che vanta alcune punte di diamante come la nuorese, che proprio quest'anno è approdata in Serie D, o il Taloro Gavoi, che ha conquistato i play-off di eccellenza, ma anche gli allievi dell'Atletico Nuoro che sono arrivati terzi nel campionato regionale. Ma non mancano problemi legati alla carenza di strutture e alle difficoltà economiche generali che finiscono per riflettersi anche sullo sport e di natura sociale con il calo demografico che incide specie sui settori giovanili. Tra le società premiate la Nuorese che ha vinto il girone B del campionato di promozione, l'Arizzo che ha dominato il girone C del torneo di prima categoria e l'Ilbono che ha vinto il campionato di terza. In campo giovanile l'Atletico Bono ha ricevuto il premio in quanto vincitore del campionato juniores provinciale. La Dorgalese ha trionfato nel campionato allievi provinciale mentre l'Orania ha vinto il campionato giovanissimi. Sono state attribuite anche le coppe disciplina che hanno premiato le squadre che hanno ricevuto nel corso dell'anno sportivo meno sanzioni disciplinari. I premi sono andati alla Dorgalese per la promozione, all'Urunese per la seconda categoria e al San Paolo Nuoro per la terza. In campo giovanile sono stati premiati Tonara, Ghilarza, Macomer e Fanum Morosei.